Allora, mi sarebbe questo per la piscina perchè prima cosa mi faccio bisogno di andare Ah, si! Poi computer Poi tablet Squishy E poi Cosa posso prendere dentro? Le load Tutte cosette, tutte ma proprio Poi Cosa posso prendere? Ok, ho tutto Poi non so cosa fare Va bene, basta! Andiamo! Andiamo, andiamo! Chi è? Ciao Emily Ti posso lasciare il mio cane fino a domani? Perchè vuote fare? Ma non mi hai lasciato neanche il cane Cos'è questo? Cos'è questo? Istruzione Istruzione Bene da mangiare nella ora giusta 15.00 Alle 3 Per tirare delicatamente ogni ora Per tirare delicatamente ogni ora Per raccogliere la cacca Dopo che Dopo che hai fatto i bisogni pulire il sedere Il cane Giocare ogni mezz'ora Ogni mezz'ora Ogni mezz'ora fare la passeggiata nel giardino Ehm Pulire le zampe con Salviette Dopo passeggiata Il cane si chiama Kimi Kimi Ma io non avrò tempo per tablet E devo fare il babysitter di questo cucciolo per 24 ore Kimi Non lo so E' questo? Gunciaglio Questi sono salviette Cos'è questo? Pettine per i capelli nostri Pettine per i capelli nostri Sembra davvero un pettine per i nostri capelli eh Però per cane Ho capito Prendi questo quando è sporco Fai così E togli tutto Questo cos'è? E' per profumo Questo Beh si capisce Mmm Vabbè Ah Ho capito cos'è E' per cacca pipì Mmm Adesso cosa? Kimi dove vai? No no Kimi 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 seduta Allora istruzione Dare da mangiare Nella ora giusta 15.00 15.56 Subito! Kimi vieni Ti ho portato da bere Anche da mangiare Kimi Qua Ha già finito? Un'aspirapolvere di croccantini Pettinare Pettinare delicatamente ogni ora Pettinare delicatamente ogni ora Pettinare delicatamente ogni ora Poi è brava nel giardino. Giocando nel giardino. Allora Kimi adesso facciamo la passeggiata. Dammi i zampetti, metti qua. E adesso questo. Kimi sai che io ho fatto uscire una nuova canzone che si intitola voglio cane. Vabbè lei non capisce. Quanto è lungo Filo. Guarda papagli. Voglio un cane voglio che corre insieme a me. Voglio un cane voglio che diventi il mio cocco. Voglio un cane voglio un cane. Mi piace molto. Voglio un cane mamma lo aspetto. Pulire le zampe con salviette dopo passeggiata. Facile. Prima puliamo, poi profumiamo. Soprattutto la parte più importante è quella sotto. Vero Kimi? Stai fermo come una statua. Kimi adesso mettiamo profumo. Ok? Anche qua. Tanto da lontano spruzza benissimo. Giocare ogni mezz'ora. Sono già passate due ore. Guarda Kimi questo è il mio trampolino. Vai. Vai. Ti piace? Guarda Kimi questo è il mio scivolo. Ma tu non vuoi venire? Kimi guarda questo è il mio Oscar. non si può niente. Kimi guarda questa è la mia casetta. Qua c'è la mia topagigia. Raccogliere la cacca. Kimi non scappare. Kimi no. Hai fatto la cacca Kimi. Questo non vi faccio vedere perché devo prendere la cacca. Ok fatto. Ho preso cacca. Ho preso cacca. Dopo che ha fatto i bisogni pulire il sedere. Oh oh. Perché ti sei seduta? Alzati. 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 Brava. Cotto. E adesso possiamo anche togliere il guinzaglio. Ecco. Togliamo. Adesso andiamo a dormire. Andiamo? Sogni d'oro Kimi. Sogni d'oro. Dormi. Ciao Meli. Tutto bene? Sì tutto bene. No ti volevo dire che devi tenere ancora per una settimana il cacca. Cosa? Ciao. Cosa? Non vedo più tablet per una settimana. E se potrà una settimana mi chiedere per un anno?